Yeah. Rales 2012 con Gico al beat. Yeah. Immedesimati in me, medesimo il millesimo petalo che mi cade in testa. E presta attenzione e precisione al centesimo e l'ennesimo stronzo che viene addosso non si sposta e mi calpesta. Maldestra foglia rose, maledetta primavera, e maledetta la sera della primavera. Voltala, prima c'era toltala, prima te la sporcala, prima scena seria in una cena storta. E ora conta con me, grida mamma non mame, va a finire da sé che è l'ennesima puttana che ti dilania la vita finché finite la via suicida. Ti guarda e ti chiama, la rugiada sulle foglie mi rapisce, mette gli ali ai miei pensieri brutti e belli sulla via degli uccelli. Torni all'erba bagnata e pensi che non è sempre un bene se c'è chi capisce. È il peso che conta ai pensieri e alle parole, alle opere e le omissioni e alle stronzate che farfugli. È il peso che conta ai pensieri e alle parole, alle opere e le omissioni e alle stronzate che farfugli. Se pesi bene il peso del peso, magari non rovini fanciulli, magari li culli, invasi come bulbi, invasi dal sereno. E stai sereno con me, ma soprattutto con te, ma soprattutto non c'è per forza qualcosa, e forse è meglio così per chi sta ai piani bassi. Peggio che è caduta massi sia schiacciarti una rosa.